Tutto il mondo è un palcoscenico sul quale tutti noi, uomini e donne, siamo soltanto attori, con le nostre uscite e con le nostre entrate, ove ciascuno, per il tempo che gli è stato assegnato, recita molte parti e gli atti sono le sue sette età. Prima il neonato, che vagisce e sbava in braccio alla nutrice, poi il piagnucoloso scolaretto che con la sua cartella sotto il braccio e con la faccia lustra e mattiniera si trascina alla scuola di malavoglia a passo di lumaca. Poi viene il giovincello innamorato, sempre in sospiri come una fornace, che ha scritto una ballata malinconica in lode delle belle sopracciglia della sua bella. Poi viene il soldato, la bocca piena di strane bestemmie, la barba da sembrare un leopardo, sofistico sul punto dell'onore, impulsivo, rissoso, attaccabrighe, sempre in cerca di quella bolla d'aria che è la gloria, disposto ad acciuffarla magari sulla bocca d'un cannone. Poi viene quinta età, magistrato, con la sua bella pancia rotondetta, ben farcita di carne di cappone, l'occhio severo e la barba aggiustata come vuole la regola civile, sempre pieno di massime assennate e citazioni di luoghi comuni. La sesta età si porta lentamente verso l'allampanato pantalone, pantofole alle piante, occhiali al naso, la borsa appesa al fianco, le sue braghe, le stesse che portava ancora da giovane, seppur perfettamente conservate, divenute ormai fin troppo larghe per i suoi stinchi troppo rinsecchiti, il vocione virile d'una volta, ridotto ad un falsetto da bambino, un suono fesso, tutto fischi e sibili. Infine l'ultimo atto, la vecchiaia, che conclude questa curiosa storia così piena di strani accadimenti. L'età chiama alla seconda infanzia, l'età del puro oblio, senza più denti, senza più vista, gusto, senza tutto.